Soul l'ultima fatica musicale del bluesman agrigentino Gio Castellano, è anche il titolo dell'atteso concerto in programma questa sera in piazza Kennedy a Porto Empedocle, secondo appuntamento dei grandi eventi dell'estate empedoclina, presentata stamane nel corso di una conferenza stampa dal sindaco Calogero Firetto. Questa sera un classico dell'estate empedoclina, la band di Gio Castellano, con 16 elementi sul palco del grande blues e del soul, artisti di primissimo livello che ogni anno entusiasmano il grande pubblico di questa provincia di Agrigento. E poi proseguiamo il 21 con un concerto particolare di Ron, un concerto semiacustico che racconta un po' la sua storia musicale, il suo rapporto con Dalla in particolare, e sarà una bella occasione con un'atmosfera che lui ci ha detto vorrebbe creare nella nostra piazza, a somiglianza di quegli eventi con la musica d'autore che abbiamo fatto, penso a Branduardi, a Finardi e tanti altri ancora. E poi arriviamo alla festa di San Calogero, che è il nostro momento clou dell'estate empedoclina, con un gruppo musicale degli anni 60-70, cioè i Dick Dick, con il repertorio dei Procularium italianizzato e quindi la loro storia. Però l'estate empedoclina si arricchisce di tanti altri eventi singoli che ribadisco molto favoriti dai privati, e con interventi anche di tipo culturale con i nostri caffè letterari che andranno avanti tra la fine del mese di agosto e la prima parte di settembre. Ritorno ormai, come per tradizione, in piazza Kennedy, la Gio Castellano Blues Band. Qui ovviamente è la tappa di casa in pratica, quindi ci sono migliaia e migliaia di appassionati, di amici, di persone che appunto che vengono a passare una serata con noi all'insegna del più puro divertimento, del divertirsi ballando assieme a noi. Che questa sera è con noi il direttore della Blues Foundation, che è l'autorità massima mondiale, che è venuto apposta per celebrare assieme a noi i 10 anni di Blues and Wine Soul Festival e il nuovo disco di Gio Castellano. Stasera salgono sul palco con me gente come Michael Baker, batterista di Whitney Houston, di Georgia, di James Taylor, di Jimmy Smith, quindi un pezzo di storia della musica. E i miei storici ormai componenti, perché ormai si possono definire solo tali, come Alec Mister al basso, Joey De Leon alle percussioni, sassofonisti Ed Wynn degli Earth, Wind and Fire, Robbie Edwards, cioè tantissimi, i cantanti Cedric Ford e Gordon Metz assieme alla nostra sicilianissima Daria Biancardi. Insomma c'è un parterre di 16 musicisti sul palco che faranno davvero saltare la piazza di Porto Empedocle.